Siamo pronti a fare la strada di Max Wierst, sappi che i commenti saranno solo, è la strada di Max Wierst questa, che spettacolo sono l'apri fila, dietro di me c'è lo smanicato Blue Boy, poi c'è Spavalt, il suo amico con i Kawasaki Ti vengo a prendere, adesso ti vengo a prendere in curva Cazzo, vaffa il culo, apri i domi, apri i domi, andiamo a prenderli Porca puttana No, no, Spavalt, no, no, Romano, non mi stai davanti, ti tiro giù Eccolo, è il mio, è il mio mi butto dentro, è il mio mi butto dentro, Spavaziano È il sesto tornante, esattamente, quale cacchio è? Quello che c'è la casa arancione, andiamo tutti quanti a sesto? No, più che altro se qua non ci stiamo Ma sono rimasto impressionato da come lo guidi, ti giuro Ti giuro, tu Dio, sono rimasto impressionato Stavo dietro, dai gas in curva e se ne va Arrivi in curva e c'è io mai nella vita, mai, ce la farei mai Le soddisfazioni della vita Mamma mia! Cazzo, mi ha detto di andare sopra gli 8000 No, non, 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 non Grazie a tutti.